E mi ritorna in mente una metà di marzo di vent'anni fa Stesso lato dello stesso prato identica alla maglia uguale alla città I piedi che parlavano di sé alle scarpe nuove e un mare di domani da contare Le spalle che imparavano a vestirsi con il nove e una valigia fatta Per tornare E voi non gli credete se dicono che non so più giocare Inizierò a vedere cosa faccio quando dormo e quanto riesco a segnare Tu avrai molta fortuna nel tuo lavoro, arriverai molto in alto, sarà difficile fermarti Avrai una splendida famiglia ma... Ma? Ma un giorno dovrai pagare per tutto questo Stefano, porco no! Nessuno deve perdersi lo sciocco! Medici e pazienti in fila! Solo posti in piedi sono spiacenti nel reparto di neurologia Tutti in fila per vedere il giocatore sul viale del tramonto condannato a morte Fine della partita! A casa! Te ne vado! Palla! Allora, te la vai a fare o no una doccia? Vai, vai! Stefano! Non importa che tu vada a fare una doccia per parare 5 minuti Sai, sono avviso agli sbagliatori Ero un attaccante anch'io E consentimi! Non ero male! Buongiorno Presidente! Oh Stefano! Benvenuto a cavallo! Io non sono Stefano Borgonovo, sono Cruvi Che la forza sia con me! Vaffanculo strozza! Alla scuota bella di Milano Un volo a tutto il sertionale Un volo a tutto il campo Un volo a tutto il proprio sangue E non ci lascia forte Per tutto il solo grande E da fin d'entrarsi Ma la seguida del mondo일 No, non ci serve Io sun salpe anche sul palco l'autore del romanzo Alessandro Anciato C'è di sicuro sese sale Anche perché adesso c'è Filippo Andreani che canta una canzone, numero 9, scritta per Stefano Borgonopoli. Prego. Grazie a tutti.